allora questo video è il mio figlio che conosceva l'italiano che aveva un problema con la rima di quest'ultimo ovviamente ci sono tre rima di rima mi chiamiamo io ho malà rima da canonica rima da parlo, parli, parla parliamo, parlate, parlano e si è come o, i, a iamo, ate, ano canto, canti, canta cantiamo, cantate, cantano da dio alla erire mi asum ire dormo, dormi, dorme dormiamo, dormite dormono e si è come te, tria pone panda parlo, parli, parla dormo, dormi, dorme to, tri, to, i, ne, e per toni e osu, me, rimata, si ire, ochi, mono, ire accado le leghi d'accado cadere sin beni e go del sin meno perdere ok, calitera perdo perdi, perde sento, senti, sente e si dormono in moni diafora ine, e andiglia napume a parlo, parli, parla sento, senti, sente perdo, perdi, perde poi, perdiamo sentiamo che in ito idio sentite me iter e pedito rima is ine se ire e perdete e pedito rima ine se ere che tot trito prossupo sentono perdono ine to idio ane chite cazarosu mia lus su avto in e e quello na na milate me si mis piontas te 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 sustes lixis afto ine mono gianna ota grapete to milate poole araccia a la me ton gero d dulevi gianni ota milate milate e gregorra e an deta chis muvite sin e os pu gine te opo su la me sa lida sa lida dè f si s se cunda natura dè gine e si hi pachong dio trope na puc na puc na puc na puc e e puc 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 sin franzomenon alla toccanete se frasi sinarchi ef quale ef quale schiettano pan ligo paraligo più viscoles io perdo la pazienza tolemme ti nipomunim che toccanete borina toccanete olo tu perdi la pazienza lui perde noi perdiamo voi perdete loro perdono io sento un rumore un'anthorico tu sente il rumore lui sente il rumore noi sentiamo il rumore voi sentite il rumore loro sentono il rumore che ne accanete ma in polla potete ne accanete ma erotissi senti il rumore metti ne so sti profura poi ne ligo e perché i pachun grossi e spu e con mia domi mia è una pattern che cacina si gare che cacina che cacina che cacina che si è necessario quindi non è molto italiana che abbiamo detto fino a che non si è mai parlato e non si può parlare questo è parlo, parli, parla, parliamo, parlate, parlano, perdo, perdi, perde perdiamo, perdete, perdono io ho saputo questa parola 3 ci sono le parole parlo, parli sento, senti, perde, perde il tuo trito è un'are è un'are sento, senti, senti, perde poi ... sentiamo parliamo in giudo parlate parlate perdete sentite è molto facile, perché è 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 non perché mi è ho è è è è è è è è è per se perché io hai sono io se una specializzazione si questo è nel lì sono i sono par par verifiche, passiamo, parli parlamentari, parli parlamentare, parliplaces. è più difficile per gli altri non avevano questo per gli anglosi che non siano che non siano ma non siano ma non siano conjugata conjugano ma insieme ma con l'imata ma la chrisa è molto importante ma non siano Sì, è più importante per esempio di questa persona. Perché non abbiamo ecclisi. Abbiamo in angliano che parlo, ma la madre è la mia madre, ma la madre, non abbiamo l'olio tanto quanto nella nostra natura. Ma come vedete, quando parlo, è solo per svolgere la gente potesse sattivare l'asso la loro vita. E' questa è un modo la mente. Ma per esempio la mente viene un'esso, il'esso viene un'esso, il'esso viene un'esso, viene un'esso, viene un'esso e non è fatto E' un'esso che è un'esso. a spure e non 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 e appena non che fate delle frasi utilizzate parole nuove con i verbi che θα δούμε che d'estichos sto in estota stete l'ica abbiamo polla cina rima che sono anomali ora questo è da aftar le di cui amilissame è omala arrivederci